La cosa più importante che ho al mondo L'unica cosa che ho Vorrei che proteggessimo tutto questo Mi è successo un piccolo problema giù in cantina Che è successo? A te è capitato mai di avere Come dei vuoti di memoria Da quanto tempo sei qua? Ce l'avete messa voi? Sei una carogna sei Una famiglia perfetta No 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 No